Dai, svegliati questi cosi E questo? Ma che cazzo è successo qua dentro? Qualcuno si è divertito prima di noi Si è divertito sì, siamo una raga di Monza Ma che Mr. Nice? È morto Tu vai su a cercare l'erba Che adesso mi faccio dire dalla puttanella che cazzo è successo Se ti levo questo, prometti che fai la brava È vero che fai la brava Che cazzo è? Seconda regola Mai fidarsi delle donne Adesso ti do qualcosa di più caldo Soprattutto della monaca di Monza Che è successo? Che cazzo è successo? La puttanella l'ha staccato l'uccello!